l'apide o vaso o statua uno scultor dice allo scalpello traggi da questo bello blocco di marmo candido l'apide o vaso all'opera immortale si atema il dio che stringe in man la folgole agli uomini fatale ecco che il ciglio i muove temete o vivi l'apparire di giove si ben trasse l'artefice l'immagine del lume che l'accende che ognuno che la mira esclama essa respira e tanta meraviglia gli ne prende che quasi estere fatto teme di ciò che ha fatto come costui per opera di scalpello non men provò sgomento il poeta quel dì che un suo cervello previde lo spavento e l'odio degli dèi l'amor lo zelo da lui creati e collocati in cielo temer per uno nulla è dei poeti e non è men dei semplici fanciulli sempre in ansia e in affanno che si infrangha il gioiel che li trastulla è fantasia che il col traggia all'inganno onde le tante favole che per il mondo vanno di qui nacque degli idoli il culto a cui si strinsero siccome a cose salde i ciechi popoli e ciò mi spiega o pigmalion siccome tu divenissi adoratore di quella che uscì dalla tua man venere bella ciascun i sogni suoi di colorir procura per la menzogna si diventa eroi ed il vero fa paura fine della favola lo scultore e la statua di giove questa registrazione è di dominio pubblico